Siamo tornati in diretta e stiamo parlando appunto sempre della problematica della pioggia che non dà tregua. Con me abbiamo sempre il cappello Mattia, abbiamo appena sentito Rosario Maccarone, quindi presidente del Comitato Alluvione Veneto, e a breve avremo anche al telefono Giancarlo Piva, che è proprio il vostro sindaco di Este, giusto, del territorio, quindi capiremo anche da parte dell'amministrazione com'è e come non è. La cosa che dispiace è che il mondo quindi agricolo viene sempre colpito, ma non solo. Sentiamo prima l'intervista da parte della nostra Elisabetta Corazza a una famiglia e poi sentiremo anche un agricoltore. Questa è la casa del signor Menarbin Giuseppe a Granze. Come potete vedere l'acqua ha invaso la sua casa. Questo è successo domenica, che ha piovuto abbondantemente. Quanto tempo ci ha messo l'acqua a salire così? In poco tempo, signora. Sì, che era salito dentro in casa in poco tempo, insomma. Da dove veniva? Da scuola. Ne viene passo così e chi si incalca. Qua hanno riempito tutta la casa. Ma adesso devo portare via roba dal frigo perché il frigo forse è bruciato e non si sa. Ho visto che avete messo delle travi, insomma, sotto al frigo. Però cioè, non siete riusciti a mettere tante cose in salvo, l'acqua è venuta all'improvviso. Devo portare dall'altra signora, guarda qua, a lavare nel frigo là. Ha bruciato il frigo, Continuiamo un giro nel piano terra della casa del signor Menarbin, ecco, i mobili accatastati, là c'è il freezer. Insomma, tutto sott'acqua, i danni, come potete vedere, sono ingenti. È venuto qualcuno ad aiutarvi? È venuto i vigili a tirare acqua, ma non c'è niente da fare, perché lei viene giù da là a dirotta, viene giù a dirotta. Voi continuate a vivere qua nel piano di sopra oppure vi siete spostati? No, viene sempre mio figlio, quello da est, e poi aiutarne. Che viene a aiutarne mio figlio? Mio figlio, aiutarne qua. Non so più cosa fare, signora, mi guarda. Tanta disperazione, insomma, qua non è mai successo, cioè voi abitate qua da parecchi anni, penso. 2 piani, sì, uno sotto e uno sopra. Ma sta negando molto dopo le altre, signora, tutti che ne sa negando. Ecco, quindi non solo la casa, ma anche, insomma, il vostro lavoro. Il nostro lavoro, signora. E con le altre tutti le guarda, mostra che è sotto scala, che sono vostri taralli. 2 trattoriti là bene, sotto acqua, 2 trattoriti sotto acqua, non lo so chi che mi aiuta a tutte queste spese. Piange il cuore a sentire gli anziani in questa situazione, una vita intera di lavoro che poi viene buttata via a causa dell'invasione dell'acqua. Abbiamo adesso Giancarlo Piva, come vi dicevo, sindaco di Este al telefono, lo sappiamo molto impegnato, quindi gli rubiamo poco tempo. Sindaco, grazie per essere sempre a disposizione del gruppo editoriale TV7, come sta e com'è la situazione a Este? Buonasera a tutti, la situazione è molto, molto critica in una zona della nostra città che è la zona di Via Comuna. Lì abbiamo delle famiglie che stiamo sfollando in questo momento perché l'acqua che è scesa anche il primo pomeriggio di oggi ha ulteriormente complicato la situazione e purtroppo la possibilità di defluire le acque è rallentata e anche appunto ulteriormente complicata dalle piogge che sono scese oggi e quindi in questa parte della nostra città abbiamo una grossa sofferenza e stiamo intervenendo in questo momento con la protezione civile, i vigili del fuoco e in collaborazione con il consorzio. Sindaco, ognuno tra voi che è vicino al territorio e quindi alla gente si ritrova spesso in mano situazioni disastrose ereditate, quindi qualcuno che ha fatto costruire selvaggiamente case, capannoni, quindi zone industriali e poi si prende gli insulti e la responsabilità di situazioni attuali, quindi un confronto ereditato dal passato con un oggi veramente che stride per la gente e per quello che sentiamo dalle varie interviste che realizziamo. Guardi, purtroppo io credo che siccome i cittadini non hanno nient'altro che il sindaco davanti a loro, è giusto che in questo momento ci prendiamo anche tutti gli insulti che i cittadini non possono dare a nessun altro e quindi abbassiamo il capo e ci prendiamo tutti. Poi magari questi insulti li distribuiremo
li distribuiremo alla Regione che in questo territorio non ha fatto gli investimenti necessari per portare fuori l'acqua dalle nostre terre. Distribuiremo anche a quegli agricoltori che magari hanno arato tutti i loro terreni senza fare i dovuti fossi di scolo, a chi ha realizzato e ha cementificato e non ha fatto i bacini di eliminazione, ma in questo momento noi sindaci siamo apposta lì anche per prenderci le responsabilità e quindi anche gli insulti, le arrabbiature dei Sindaco, però credo, a loro anche per questo. Sindaco, credo che però questi insulti debbano servire come tesoro per cambiare il futuro di questa regione, cioè Guarda, dagli io errori credo si dovrebbe che- imparare e iniziare a bloccare tutto ciò che sono le famose richieste che poi a volte il dio denaro riesce a ottenere. Su questo, come lei saprà, sfondo una porta aperta, insomma, credo che abbiamo cementificato anche troppo e oggi stiamo pagando un percorso di anni che ha portato a questa situazione nel nostro territorio e magari qualcuno sta pagando per qualcun altro che ha fatto le speculazioni e ha portato i soldi in cassa. Adesso i nostri agricoltori, i nostri terreni, le nostre famiglie stanno pagando anche per altri. In questo momento però la mia priorità è affrontare l'emergenza e poi i conti li facciamo alla fine. Grazie Sindaco, ci sono domande, Cappello, al Sindaco? No, saluto il Sindaco che ci siamo trovati poco tempo fa in consorzio di bonifica e speriamo Certo. che assieme di riuscire a fare veramente qualcosa di più per questo territorio che ne ha tanto bisogno. Infatti, saluto Sindaco. il Cappello, un abbraccio. Buon weekend e un abbraccio a Est e a Grazie. tutti i paesi che stanno soffrendo in questo momento. Un saluto. Grazie. Allora, noi siamo arrivati in chiusura, quindi ringrazio, saluto, ma lasciamoci però sempre con una speranza, vorrei questo. La speranza prima sarebbe che smettesse di piovere, intanto. E poi speriamo che la Regione capisca i problemi che ci sono nella nostra Bassa Padovana che, come ti ha detto appena adesso il Sindaco Piva, è stanca di essere il bacino di tutti. Certo. E soprattutto a me verrebbe da aggiungere, e non sono un collega, che forse qualcuno riconoscesse appunto che il vostro lavoro è fondamentale per tutti noi, per la Esatto. comunità, e che quindi se proprio dobbiamo buttare via i soldi perché ne buttiamo a palate per cavolate, almeno cerchiamo di risarcire il perso degli agricoltori che poi ci sfamano alla fin Tra fine. l'altro permettimi... Quelli onesti però. Certo, ma permettimi, in questo momento è stata molto peggio di gennaio, perché gennaio è andato sotto acqua 8.000 ettari di terreno, ma erano incolti o parzialmente incolti con un po' di frumento. Ora siamo in un momento dove tutte le colture sono in atto. Certo, perché stava mais, partendo. soia, Certo, la zucchine, primavera, fragole, asparagi, tutto. Stava partendo piena la stagione. Allora io ti ringrazio, grazie quindi a Matteo Cappello, Grazie a voi. grazie Mattia Cappello, grazie di essere stato qui e sappiate che adesso andiamo insieme a capire come va a finire per quanto riguarda questo weekend con il meteo e teniamo quindi le dita incrociate. Successivamente cambio di ospite e di tematica. Grazie ancora a Mattia. Eccoci qua, voi tutti ben ritrovati come sempre dal vostro Giuseppe De Vitis. Vediamo assieme cosa succederà nella giornata di sabato. Guardate ancora questo vortice di bassa pressione, quindi ancora maltempo a tratti, ma domenica scivolerà verso sud e quindi finalmente ci sarà un deciso miglioramento proprio sul nostro territorio, proprio sul nord Italia, sul nord-est, sul Triveneto e sull'Emilia Romagna. Intanto però sabato ancora al mattino molte nuvole con piogge sparse soprattutto in Emilia Romagna, ma anche sui settori pianeggianti del Veneto e localmente anche sul Friuli Venezia Giulia. Poi però attenzione, nel pomeriggio instabile con rovesci e temporali anche di forte intensità dalle prealpi verso sud, come potete osservare dalla nostra grafica. In serata però tenderà a migliorare, ultimi rovesci di pioggia sui rilievi emiliani e romagnoli. Venti deboli, ma attenzione, colpi di vento ove ci saranno i temporali, ove si verificheranno i temporali. Venti in rinforzo per tutto l'arco della giornata invece su zone costiere e sui rilievi sia alpini che appenninici. Temperature minime stazionarie, vediamo invece le temperature massime che non faranno registrare grandi cambiamenti anch'esse. Per ora amici mi fermo qui, non ho altro da aggiungere, vi auguro di trascorrere un buon proseguimento di fine settimana. Arrivederci.